vecchio mio tra lecci e abeti tra faggi e rose canine mentre le nostre impronte si confondono con quelle di lepri e caprioli sono con te in una mattina d'inverno bella come una delle più belle trascorse insieme su quest'altipiano insieme andiamo nel bosco tu con un bastone di legno eterno io ti accompagno sulla neve qui si intrecciano fitte le orme incontriamo fringuelli cornacchie scoiattoli nel bosco le tracce diventano più rade e più leggibili mi tieni la mano è tutto così cupo gli alberi sono alti come colonne e la luce filtra tra loro creando contrasti come in una chiesa di cristallo la neve rimane sospesa sui rami paesaggio innaturale con i miei occhi di bambino cerco fiori sui prati fragole nelle radure dove siamo tiri sul cappello sei stanco è stata una lunga passeggiata in questo splendido bosco la neve cade abbondante e cancella tutto anche il nostro sentiero torniamo a casa quella casa rustica e colorata ma prima di chiudere la porta ti aiuto a lasciare una bella cesta di legna secca inesorabile riemerge dall'inconscio quella realtà vissuta e ormai lontana nel tempo in cui donasti i momenti di rara bellezza con te nonno e sotto quella neve vivono i miei ricordi grazie a tutti